Sto giocando Guarda guarda sta ballando Sto con mamma Guarda sta ballando ostrich Struzzo si chiama Kaya ready na kami ngayon Papunta sa so Kasi hanapin namin yung relatives namin Kung makita namin doon Ready na din yung mga bata Ayan, kiran Kieran, guarda E, Earon Ciao Saluta, ciao Ciao Huminto muna kami sandali Para maglagay ng gasolina Kasi para safety Kasi may tumulayak yung Tatakbuhin namin E, mga 1 hari kilang huminto So, kailangan May reserva kaming gasolina E, ngayon Dumatingin kami dito sa May Zoo Dito sa May Lanciano E, kita naman ako na Exciting na yung mga bata E So, tingnan natin Kung mahanap natin yung Mahanap namin yung relatives namin Tinitihulan lang kami Eh, ko mag-guarda Kikusay Adeso, guardiyamo il Lique de nello Jenny Guada, guada Aaron Kikusay kololi Dear Dear Hello dear Guarda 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 Ano na yung mag-vlog na yung Tre Eh, el cavalo Cavali Asinelo Asinelo No Kilo, non yung asinelo Puni Eh Pinapuni yung asinelo No Aaron La siya No, no Karate Sino timorde Mami Non meterelimani Ay Aaron Eh, non meterelimani Non meterelimani Hey Animal eh Guada, guada Andiyamo kong Videre qua Yeni Aaron Guarda Orca Ano na siya? Silayo Silayo Ork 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 Adesso deve fare la doccia No Come? Come? Hai visto? Scusa, dai, vai a vedere Aron Andiamo prima all'elefante Che non c'è nessuno all'elefante Aspetta Aaron Andiamo prima all'elefante Elefante, guarda, elefante Guarda, che grande Elefante Elefante Dai, chiama papi Così facciamo mangiare l'elefante Scusa, dai, vai a vedere Bravo, kuya Ahi, isto Maa, eh So, Aaron Aki, oh Aki, dai Maa, eh Aaron, dai Sali, sali, sali Dai Angora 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 Dai Quack, quack, quack Andiamo a giraffa Andiamo a giraffa Guada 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 Stamandjando la giraffa Eko, eko, dai Guada Aron Dai prendi Dai, angke, Aaron Kuya Papi Giarafa Yey, bravo Dai Dai Iba Ura Oh, tutti e due Sikira Non papi O Dai Dai, dai giarafa Bibi Alsa Sikiran Pa Ah, kidai Papi Ayan, haman ang mga bata Ayan, haman ang mga bata Kokodrilo Painaknak ako Kokodrilo, be Kokodrilo Painaknak Kokodrilo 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 Komi ba Bu Aron Kokodrilo Si, kokodrilo Painaknak ako Kokodrilo Tren Dopo Dopo Mamma Papi Papidri ka, oh Papidri ka, oh Papidri ka, oh Ok Akhi Aqua Aqua Sisi Mama Basia No una ecco beh così la mano non puoi tagliare io ho da prende Rosini qui la prendi qua ehi cosa per te dove le prendi dove le prendi quelle cose grandi che di fuori a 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 m e a a et a a a in a a a Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.